Se vuoi ammazzarmi, fai pure. Non voglio ammazzarti. Voglio solo mangiare. Peccato. Posso ricambiare. Cos'è? Grappa. Ci sei solo tu da queste parti? Gli altri sono in città. Dicono che c'è più da mangiare, topi belli grossi. E chi sono quelli rimasti? Quelli che avevano un'arma e hanno imparato in fretta ad usarla. Venendo qui ho visto una milizia armata. L'importante è che loro non abbiano visto te. Hanno ucciso delle persone. Dove sei diretto? Sto cercando mia moglie e mia figlia. So che le hanno portate in città. Non le troverai. Qui i bambini e le donne li hanno ammazzati tutti. I pochi che tengono vivi li usano per divertirsi al bordello. Quelli rendono bene. Gli altri sono bocche in più da sfamare e non c'è cibo per tutti. Quale specie animale ucciderebbe i propri figli per salvare ciò che è rimasto? Cioè, nulla. Rispondimi, vecchio. Dove sono le leggi della natura? Ci sono e come? I neonati che ogni giorno vengono uccisi sono più fortunati di noi, che continuiamo a vivere nonostante tutto. Tra qualche tempo, quando gli ultimi rappresentanti della specie umana saranno estinti, la Terra tornerà ad essere il paradiso che è sempre stato da milioni di anni. La natura se ne frega dell'uomo, così come l'uomo se ne è sempre fregato di lei. Il collasso di una civiltà ha un processo lungo, inconsciamente voluto. Non è che l'ultima fermata di qualcosa che si è messo in moto quando una scimmia è scesa dall'albero e ha deciso di diventare un uomo. Noi non facciamo più parte dell'ordine naturale del mondo, da allora. Noi non possiamo uccidere i nostri figli. Nemmeno prima li abbiamo amati troppo. Ti abbiamo permesso che tutto questo accadesse. Ucciderli, in fondo, è un estremo atto d'amore verso di loro e verso la natura. Tu sei pazzo. Ma è certo. Faccio parte dell'umanità, come te. Siamo tutti figli di Dio, cacciati dall'Eden. Vado a salvare la mia famiglia. Dov'è Dio? In tutto questo. Dio è tutto questo. Non devo dimenticare le bottiglie colorate.
dimenticare sei tu. Io ho molti nomi ed esisto da sempre. Dio ha creato l'uomo. Io l'ho fatto scendere dall'albero e gli ho dato il potere. Vi ho liberati. Vi ho dato il tempo e la facoltà di scelta. Dio non mi ha mai fermato. Forse anche questo fa parte del suo disegno. Dimmi dove sono, ti prego. Non ti basterà una bottiglia di grappa. Il diavolo si fa pagare bene. Quello che vuoi. Ti darò quello che vuoi. Dimmi dove sono, ti prego. Dimmi dove è la mia famiglia. Io ho già tutto quello che voglio. Non devi darmi nulla. Gli uomini mi hanno offerto sempre molto più di quanto abbia mai desiderato. In quest'ultima guerra, poi, mi avete proclamato il vincitore supremo. Un povero vecchio alla fine dei suoi giorni, nel momento più alto della sua gloria. Ma chi sono io? Tenebra, senza l'esistenza della luce. Io esisto in quanto opposto. Nessuna cosa in natura ha senso se priva del suo contrario. In definitiva, io sono ciò che non è. L'uomo ha spezzato questo eterno equilibrio. Io voglio aiutarlo a ricomporlo. Farò in modo che l'umanità non si estingua. Darò nuovo impulso alla morte, alla distruzione. E così rimetterò in gioco la vita. Non c'è notte senza un nuovo giorno. Alzati. Ti aiuterò a ritrovare la tua famiglia. E quella di molti altri. Senza l'uomo sono morto anch'io. Ricominceremo un'altra volta. Un nuovo principio. Thank you.
Born in despair, you light up and clear. Look like an angel without fear. Finally arrive this way.